Sai cosa potevo chiedere? No, io voglio chiedere Questo gattino Questo è il mio nuovo migliore amico E si trova in questa stanzetta Tutta rovinata Brutta Guarda, aspetta, ma se la tocco mi dà i soldi È il gatto dei soldi Ma possiamo utilizzarli Per migliorare questa casa? Vediamo Costano troppo queste cose Un orologio, che se ne fa un orologio? Un orologio, il gatto Questo muro ha 20 piume Ma chi me le dà le piume? Ma ma perché le decorazioni? Scusami Ma ma poi le dà Perché se costa la più più Non è 5 Ma io La scatola comprei Questa, gli piace? Sì Ok Ah, domani mi dà 3 piume Ecco fatto, ora gliela metto qua Beh, non gliene frega niente Ecco Vabbè, mettiamola qua Perché lì? Perché mi piace lì? Va bene Adesso abbiamo questa inutilissima scatola Che ci facciamo? Ci mettiamo il gatto Non si può toccare il gatto Si può soltanto fare così Per avere soldi Ecco, gli compriamo una torta Questa 5 Costa pure poco L'abbiamo presa Adesso penso che lui avrebbe più credito La beefcake Vabbè Oggi si accontenterà Facciamo Presprimiamo un desiderio Vediamo se sia vera Oh, 178 coin E qui? Ah, vedi? Se facciamo delle cose Ci dà La fine Cosa? Eh, devo comprare un tavolo Vuole un tavolo il nostro gattino Allora Il gattino avrà il tavolo Ma dov'è il tavolo? Non esiste nessun tavolo Non esiste il tavolo Ecco il tavolo Che tavolo vuole? E che ne so Andrà bene questo? No, no, no C'è scritto table? Sì, ma c'era un table Vediamo questo No, costa piume però Ce l'hai una piume? Vediamo se ce n'è qualcuno Che non costa Magari qualcuno costava i cose Compro la piuma? Sì Vediamo Ok, vediamo se mi ha dato l'obiettivo Sì Mamma, però Prendi le ricompense Eh no Forse me le da solo Ma invece sì Possiamo anche prendergli i vestiti Il cappello da coniglio No, no No, no Ma le cose belle costano le piume Ecco, equip Ora facciamo così Non si può girare? No, no Sì Eh, ci ha dato i soldi Vediamo se ci dà pure delle piume No, non l'avevo fatto Oliver si chiama lui Io esprimo un altro desiderio Oh, no Non diventerà realtà Ma si pagano sti desideri Ah, sì Sto spendendo tutte le piume No È per avere 512 coin Ma dai Ma uffa Uh, senti Ma glielo diamo da mangiare queste cose Che gli abbiamo comprato? Eccole Che gli dai? No Che schifo Eh beh, questa è buona invece Mamma, possiamo Guarda, guarda Dandogli da mangiare Lui fa soldi automatici Ah, sì, forse Si, aumentano Ah Servono a qualcosa E queste piume come si ottengono? Oh, ne è spesa un'altra No Ah Puoi convertire Le monete In uguale Buono E non importa Tanto quelli lì Se li fanno sempre Basta fare così Ah Ah, vedi Guarda Appagando le piume Posso sbloccare la rotazione Aspetta Perché è sto qua? No, ma è il mio gatto Ma perché non te lo scarichi sto gioco? Scaricatelo se ti piace tanto E poi è così bello Fare click Mmm, che gusto Che ci sto provando E tu non lo puoi fare È orribile fare questa cosa E se tipo compriamo le torte? Chittimi su Bella, dai, fai quella Chittimi su Questa sembra buona Ok Ah, ma quando lo tocchi pure ne fa di più Eh Ammazza Guarda qua quanto sa Eh, guarda che roba Vediamo Mamma mia Vai, vai, vai Prima che scade l'effetto Saldi, saldi, saldi È già scaduto Però siamo già a 3000 È bella Eh, Bonnie Questo gioco ti incita al gioco d'azzardo Ma il Chittimi su Sarà buona, eh O era meglio la cosa? No, mi so Che quella che Non le dite tutte Tanto poi li rifai No, no E non le puoi più prendere C'è un limite Ma se gliene dite tutte Si sommano gli effetti Boh Non penso Dai che perdi tempo Mamma Era già finito Da che lo capisci? Da quando Da 41 Arriva ad 1 Vedi? No Vai, vai Adesso fa più uno Capito Mamma mia Ci mette poco a digerire Però Anch'io C'è già fa Allora me le compre Sì Ma poi si fanno Pi, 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 pi Ti affrono le monete Fagli una foto Perché? C'è la macchina fotografica lì Di lui che No, stai Poi lo puoi mandare A nonna Stefania No, ferma Sta qui A me lo voglio Andare Stefania Gli possiamo comprare Finalmente Un muro Gli possiamo comprare Un muro Guarda questo C'è pure la cucina Pam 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 Ecco Che carino E vabbè Per oggi basta